figlio mio, figlio mio, figlio, tu non stai dormendo, non stai dormendo. L'uomo nero è chi non racconta favole ai propri figli. C'era una volta un principe sommerso che cercava negli abissi perle da donare alla sua principessa, ma riemergeva sempre con un mazzo di alghe amare in mano. Una notte, tormentato dall'insonnia, il principe si tuffò nel mare, vagò sul fondo tra coralli e strane creature luminose. Nella sua disperazione perse la cognizione del tempo e i suoi polmoni scoppiarono. Il cadavere fu trovato sulla spiaggia, all'alba. Nella mano stringeva una perla lucente, la perla più bella che si fosse mai vista. C'era una volta una lampadina svitata che si incamminò nella notte. Sul suo cammino incontrò un fulmine e la lampadina morì. Restò fulminata. Al suo funerale solo un abat-jour sentì la sua mancanza. Io e tua madre ti abbiamo dato alla luce, ma ti abbiamo consegnato anche alle tenebre. Non fare mai follie per amore. Il tuo amore deve essere frutto della più limpida e pura razionalità. Tu devi amare perché amare è razionale, è il frutto più splendente del nostro cervello. Il cuore è solo un muscolo, anche volgare, ripetitivo, primitivo. Non amare mai in modo primitivo, sii sempre raffinato nel tuo amore, figlio mio. Figlio mio, ascoltami. Non lavorare mai, mai. Il lavoro crea la più grande truffa, il tempo libero. Il tempo libero non esiste, figlio mio. Il lavoro crea il più grande inganno dell'esistenza, il tempo libero. Il tempo libero non esiste. Il tempo è una catena. Figlio mio, il tempo è una catena. Non te ne puoi liberare. Solo la morte. Perdonami per averti messo al mondo in questa trappola, meravigliosa, meravigliosa, meravigliosa.